Un fratello e una sorella di 18 e 16 anni e un amico di 19, tutti di origini indiane e residenti a Monteforte d'Alpone. Sono loro le vittime del tragico incidente di ieri pomeriggio a Veronella. L'unico sopravvissuto, un ventenne, ferito, è invece ricoverato all'ospedale di San Bonifacio. L'incidente ha preceduto di poche ore l'altra strage sulla strada, quella di Legnaro nel Padovano, e ricorda per certi versi anche i sinistri costati la vita tra Mestre e San Donà di Piave ad altri 4 ragazzi. Anche in questo caso la vettura su cui viaggiava la compagnia di amici è finita contro il guardrail del ponte che attraversa l'Alpone in via Battello Zerpano. Dopo l'urto la macchina è finita nella scarpata e l'abitacolo si è trasformato in una trappola mortale per 3 di loro. Il quarto occupante della vettura è riuscito a uscire dal portellone del bagagliaio e a dare l'allarme, ma all'arrivo dei soccorritori, intervenuti con 3 mezzi tra ambulanze e automedica, per gli altri occupanti dell'auto non c'era più nulla da fare. Sul posto anche i vigili del fuoco da Caldiero, Lonigo e Verona che utilizzando l'autogru hanno tirato su la macchina consentendo ai sanitari di raggiungere i ragazzi all'interno dell'abitacolo, tutti ormai senza vita.